Ok, qua c'è la boss fight E tu chi cazzo sei? Lo so, no? Non c'è un dolore Non c'è un dolore Non c'è un dolore Non c'è un dolore Il è un dolore Alla Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Brucia, stronzo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.